Damiano Marini, atleta paralimpico, ingegnere, scrittore e amante dei viaggi. Sei venuto qui a raccontarci della tua esperienza di viaggiatore. Quali sono le principali barriere che ti capita di incontrare appunto in queste esperienze? Allora, al di là delle barriere architettoniche che si incontrano nelle nostre città, ma nel mondo, con le quali a volte bisogna anche scendere a compromessi, cioè le nostre città sono città costruite nei secoli scorsi e quindi sono piene di barriere architettoniche, anche se molto spesso non si vuole poi magari ammodernarle dove è possibile. Credo che la barriera architettonica più grande sia l'indifferenza delle persone, perché si potrebbero superare moltissime barriere se le persone si accorgessero delle difficoltà che abbiamo e magari ci aiutassero nella misura in cui noi ne abbiamo bisogno. Molto spesso le persone o ci aiutano quando non abbiamo bisogno, perché magari hanno bisogno loro di stare bene con se stessi, oppure fanno finta di non vederci. Hai qualche suggerimento che daresti a degli operatori turistici o a delle istituzioni che volessero iniziare a migliorare la propria ospitalità? Allora, secondo me anche qui è molto importante cambiare la mentalità. Sicuramente l'esperienza di persone, nel mio caso in carrozzina, ma persone magari nello spettro autistico, i non vedenti, i sordi, ci sono tantissimi tipi di disabilità, magari appunto farsi aiutare da persone che hanno già viaggiato, che possono dare consigli concreti. Però ancora più importante è ritenere la persona con disabilità non un disturbo, ma comunque una persona da accogliere e anche un'opportunità, proprio perché dove passiamo noi passano tutti, quindi una struttura accogliente per persone con disabilità è una struttura accogliente per tutti. Molto spesso noi per primi chiediamo scusa per il disturbo, però fondamentalmente noi non siamo disturbo, siamo persone che hanno voglia di viaggiare, che hanno il diritto di poterlo fare in libertà, non sempre con l'ausilio o chiedendo per piacere per poter usufruire dei servizi che comunemente tutte le persone usufruiscono. Ami viaggiare, ma ti occupi anche di sensibilizzare l'opinione pubblica sui temi dell'accessibilità e dello universal design. Ci vuoi raccontare i tuoi progetti? Sì, io sono il testimonial di un progetto in Talents, sono 5 giovani nello spettro autistico e insieme a loro noi realizziamo piccole rampe per abbattere le barriere architettoniche realizzate interamente con Lego che ci donano le persone, regoli ciclati che sarebbero stati buttati via. E con questo messaggio noi andiamo nelle scuole. Ogni volta che andiamo nelle scuole cambiamo un po' il paradigma sul fatto che poi una volta che raccontiamo la nostra esperienza facciamo costruire queste rampe ai bambini, ma l'insegnante è un ragazzo nello spettro autistico, quindi anche qui mostriamo che non per forza la persona con disabilità deve avere bisogno dell'insegnante di sostegno, può essere qualche volta lui stesso insegnante per altri. E queste rampe raccontano il fatto che l'inclusione passa attraverso l'aiuto di tutti, perché i Lego sono donati e quindi tutti quanti devono dare il proprio contributo, e poi che come questi piccoli mattoncini che mantengono la loro identità, la forma, il colore e hanno un ruolo ben preciso all'interno della rampa, anche noi dobbiamo essere così, con la nostra identità, con la nostra diversità, col nostro colore, ma ciascuno di noi ha un ruolo e senza il nostro ruolo la società non può funzionare alla perfezione. Grazie. A voi.